Musica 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 Accendi vai Ma va va Ma va, così, così Il cavalletto Il cavalletto È su, è su Sgata Apri No, no, che poi sbielli Il cavalletto Oh, cazzo di neve Caduto Oh, cazzo di neve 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 Catena Cosa? È spaccata No Ma pianta No Ora si fa sul serio Oh, cazzo di neve Oh, cazzo di neve E poi cazzo di neve E prima siamo andati a mangiare Ecco il bloc a disco Torno, le chiavi A casa Che come hai fatto? Che come hai fatto? La bianca è morta E? Devo fare la recensione Oh, è un pilota HTM? No, sono cinesoni di Banggood Oh, cazzo di neve Salve Salve Esatto Esatto Oh, cazzo di neve Ma hai preso col paramano Ho fatto il cambio del pistone Ho fatto il cambio del pistone Raga, non potete capire Raga, non potete capire Raga, è successo un casino Sono andato a controllare le moto Il problema è che mi sono chiuso dentro il furgone Non posso più uscire Cazzo Devo aspettare gli altri Salvatemi, vi do le chiavi Siete sensibili al sangue? Sì, stasciano Ok, allora non guardate Mi serve per farle dare Quello vado lì È vero, è vero È vero Siete sensibili al sangue Siete sensibili al sangue Siete sensibili al sangue Grazie a tutti.